La senatrice a vita Liliana Segre, attaccata con minacce e ingiurie per aver osato sopravvivere ai campi di sterminio nazisti, sta ricevendo molte cittadinanze onorarie da tutta Italia, da comuni di sinistra, di centro, ma anche fortemente leghisti, come ad esempio Varese. Ora, in spirito bipartisan, l'ex sindaco di Bassano Poletto chiede al Consiglio Comunale non solo di offrire la cittadinanza onoraria alla senatrice, ma propone che tutte le città medaglia d'oro alla resistenza del Veneto si uniscano in questa iniziativa, ossia oltre a Bassano anche Verona, Vicenza, Belluno, Treviso e Vittorio Veneto. Facciamo la proposta nel prossimo Consiglio Comunale a Bassano di conferire la cittadinanza onoraria di Liliana Segre come altre città hanno fatto in Italia e proponiamo che lo facciano anche tutte le altre città del Veneto che hanno avuto la medaglia d'oro a valore militare o civile proprio per meriti legati alla resistenza, al periodo che va dal 43 al 45, perché evidentemente dopo i numerosi inqualificabili attacchi che ha dovuto subire la senatrice Segre abbiamo preso atto che gli anticorpi nei confronti di quel razzismo, quella violenza e quell'odio non sono mai abbastanza. Allora, le città più colpite, le città che hanno avuto un riconoscimento ufficiale proprio per meriti legati all'antifascismo, alla lotta contro l'occupante nazista, debbano mettersi insieme e abbracciare questa nostra cittadina che è anche senatrice, conferendo la cittadinanza onoraria, in questa maniera fare un gesto simbolico molto forte, dicendo chiaramente da quale parte bisogna stare. Il rischio è però che la proposta venga rifiutata per motivi politici, visto che è chiesta dall'opposizione, la maggioranza potrebbe rifiutare e sarebbe un peccato. Mi auguro di no per due ragioni. La prima, che i valori della Costituzione, dell'antifascismo, della lotta contro quel tipo di odio che si è incarnato nel nostro paese in quel periodo non aveva colore politico all'epoca, perché c'erano liberali, comunisti, popolari, socialisti e azionisti, quindi ho tutto l'arco parlamentare che ha lottato contro la dittatura e ne è venuto fuori. La seconda, che molte altre città, come ad esempio Varese, che è governata da centrodestra, all'unanimità ha approvato una mozione esattamente uguale ed ha conferito la cittadinanza onoraria a Liliana Segre.